No, certo, tu non capisci, a usciti, o con noi, o quelli. E quando mamma è tornata non stiamo ancora là? E chi pensa a queste cose? Mamma sa tenere, lo diavolo, un corpo. Il figlio invece parla poco. Io parlo quando servo. Poi l'ha detto, però tu, no? Che hai morto un barman. Mamma parla. La metà era una tipa. Devia con noi. Diceva che eravamo baci. Tu ti ricordo ancora? C'è un comune che voleva male nostro. E l'aveva montata a casa. Ma tra geniatori. Io voglio solo sapere dove vai. Adesso non siamo come se noi non siamo niente. O capisci? che sei una malattia. Tu sei l'unica che può cambiare il suo schifo. Tu sei forte ora. Sia più forte di tutti.